Oh tu, cara CityBemBem, in velocità ci porterai E tu, cara CityBemBem, gioia ed emozione ci darai Su, giù, vanno due, su, però non ti fermare mai BemBem, City, CityBemBem, ebrezza, tu ci dai BemBem, City, CityBemBem, ebrezza, tu ci... City, CityBemBem, CityBemBem, ebrezza, tu ci dai City CityBemBem, CityBemBem, ebrezza, tu ci...